che ti dica. Sì, tutto è successo. Stavamo per sprofondare nelle sabbie mobili con il rischio di una morte lenta e atroce. Tutti dicono che avere un figlio è una benedizione, io dico che è una maledizione. E chissà aspettava sta disgrazia. Io questa punizione non la meritavo, sai. Di tutto mi è successo. E in poche ore mi ha ridotto uno straccio. Mi martella, mi fischia nelle orecchie. Mi ha portato in una palude, una macchina nuova affondata nel fango. Cara attrezzi, so tutto pieno di dolori, cara. E adesso come ti senti, caro? E per grazia della Madonna sono sano e salvo. Ti telefono qui dalla camera dell'albergo. Adesso mi faccio un bel bagno e poi me ne vado subito a letto. Hai cenato? No, non scendo neanche per la cena. Vedessi che tristezza, che malinconia qui. Non vedo l'ora di riabbracciarti, sai, Federica. E che hai intenzione di fare con tuo figlio? E che hai intenzione di fare, che ne so. Sembra contento di aver perso il professore, gli amici, la fidanzata. Dice, meno male, papà, così viaggiamo insieme. Ma scherzi, Armando non vorrei mica portarlo qui da me. No, cara, ma finché non trova la sua comune me lo devo portare appresso. Speriamo domani mattina di ritrovarla, sai. E dagli un po' di soldi, dimmi che se ne vado per conto suo. Sì, gli do dei soldi se ne va per conto suo, non è mica facile. Si è attaccato a me, crede che anche a me faccia piacere di viaggiare con lui, ecco. Sì, lo so, amore, ma devi essere sincero con tuo figlio, devi dirgli tutto. Gli dici che ami una donna, che hai bisogno di stare solo con lei e senza essere disturbato. È grande, capirà? Sì, è grande e grosso, altro che. Ma è un po' ritardato, sai, non capisce. Eccolo. La devo salutare, ingegnere, rivederla, io domani mattina parto, domani sera firmiamo il contratto, va bene? Arrivederla, la devo lasciare, ingegnere, ciao. Ciao, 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 ciao. E mentre papà si fa il bagno, ti spiega chi è l'uomo, chi è la donna, chi è l'ingegnere, chi è la figlia e tante altre cose che tu devi sapere perché sei già grande. Papà, mi sono comprato un vestito per stasera. Bellissimo, celeste.